Bella ragazzi e benvenuti in questo tutorial su Star Wars Battlefront 2. In questo tutorial vedremo come mettere la lingua italiana, sia per quanto riguarda l'audio, sia per quanto riguarda il menu, quindi tutte le scritte, la maggior parte delle scritte. Può sembrare una cosa scontata, ma uno dei più grandi problemi che si ha quando nuovi giocatori acquistano Battlefront 2 per il PC è che viene venduta anche dai siti rivenditori, diciamo, la versione che ha il linguaggio bloccato, nel senso c'è l'inglese e va bene, niente di male, ma poi troviamo soltanto, qui siamo nei settaggi audio che tra l'altro valgono solo per il doppiaggio, non per quanto riguarda le scritte, e abbiamo soltanto l'inglese, il portoghese brasiliano, il francese, poi abbiamo lo spagnolo messicano e torniamo all'inglese, quindi abbiamo solo questi. Anche le frasi degli eroi, per esempio, abbiamo qui I find your lack of faith disturbing. spettacolare, però comunque in inglese. Quindi, essendomi scervellato per trovare il modo di avere almeno le scritte in italiano, ho trovato anche poi il modo per avere il doppiaggio per chi è interessato. Quindi vi mostrerò come si fa e quindi ci spostiamo sul desktop per il tutorial. Ed eccoci qui con la parte più importante, quella sul desktop. Allora, innanzitutto la mod è stata fatta da questo ragazzo, dovrebbe chiamarsi Michael Xenorg, non so se si pronuncia così, credo sia polacco, in ogni caso vi lascio il link del suo canale in descrizione se volete andare a supportarlo per il lavoro che fa comunque, che è abbastanza importante. Ma adesso passiamo ai prerequisiti per installare la mod. Allora, prima di tutto la mod è caricata su questo sito, Nexus Mods and Community. Dovrete registrarvi sul sito, a un certo punto vi chiederà di abbonarvi. Ecco qui, mettete email, mettete la password, vi chiederà di abbonarvi, ma voi potete tranquillamente andare avanti senza, scegliendo il piano gratuito, apparirà di sotto. Quindi questo è uno dei prerequisiti. L'altro prerequisito è scaricare il Frosty Mod Manager, servirà un mod manager per installare questa mod, lo potete scaricare da qui, vi lascio il link e basterà cliccare qui e partirà il download. Però io non lo scarico perché, ecco qui, ora io non lo scarico perché già ce l'ho. E fatto questo avrete il Frosty Mod, andate ad estrarlo, ovviamente vi servirà WinZip, WinRAR, 7zip, uno di questi per spacchettare gli archivi. Andiamo ad estrarlo e avremo questa bella cartella. Ecco l'exe che ci interessa, ma prima scarichiamo le mod. Le mod sono caricate su Nexus Mod, come vi ho detto prima. Le mod che ci serviranno sono Subtitles Languages Dynamic Mod e Audio Languages Dynamic Mod. Questo è il sito come si presenterà quando cliccherete il link per la mod. Questa è quella dei sottotitoli. Qui c'è una breve descrizione, ma la parte che ci interessa a noi è Files. Noi andremo a scaricare questa qui, It and Subtitles, e viceversa, come ci dice qui la descrizione. Andiamo a fare manual download e facciamo slow download, che è quello gratis. Aspettiamo, apparirà il countdown ed ecco qui che parte il download. Io non lo scarico perché l'ho già scaricata. Stessa cosa fate con quella dell'audio, fate files, scendete più giù qui, It and manual download, fate slow download e lo scaricate. Una volta scaricato portatele sul desktop, non le estraete ma lasciatele nei loro archivi. Eccole qui le due mod. Come fare quindi? Allora, abbiamo scaricato prima il Frosty Mod, andiamo ad aprirlo, lo aprirà come amministratore. Qui dobbiamo semplicemente inserire la cartella dove si trova l'exe di Star Wars Battlefront 2. Andiamo a fare new. Allora, nel mio caso si trova nel disco C, in programmi x86, in Origin Games, Star Wars Battlefront 2, ed ecco qui bisogna selezionare questo, non il trial, ma questo qui. Nel vostro caso, se l'avete installato in directory diverse, se avete l'icona del gioco basterà fare apri percorso file dopo aver cliccato con il tasto destro, copiare questo percorso ed incollarlo qui. Nel mio caso mi rimanda sempre a questo. Quindi selezionate l'exe e fate apri. Quindi avremo il nostro gioco selezionato. Facciamo doppio clic e ci si aprirà questa schermata. Ora dobbiamo fare import mods, mod o mods. Andiamo a scegliere il desktop dove abbiamo i nostri due archivi, li possiamo selezionare anche entrambi e facciamo apri.
Qui dice questa cosa che è per una differente versione del gioco, ma in questo caso non conta perché funziona lo stesso. Quindi possiamo andare a fare ok, poi vi spiegherò dopo cosa fare nel caso di aggiornamenti del gioco. Quindi andiamo a fare doppio clic su questa e doppio clic su questa. Dubbing, doppiaggio e sottotitoli. L'abbiamo applicati. Un'unica cosa, per fare in modo che queste mod siano efficaci bisogna lanciare il gioco direttamente da questo programma, quindi adesso io andrò a lanciare il gioco e vi farò vedere l'effettività di queste mod, quindi ci vediamo in game. Ed eccoci in game ragazzi, qui possiamo saltare quest'intro, possiamo vedere già la scritta connessione in italiano. Ed ecco qui, le parti qui sulla home non sono tradotte, in quanto sono continuamente aggiornate dalla EA a seconda anche del momento della giornata, quindi è impossibile tradurle. Ma come possiamo vedere tutto il resto, compreso gioca, multigiocatore cooperativo, giocatore singolo, i nomi delle classi e degli eroi, per esempio che ne so, il Conte Duco, si chiama Conte Duco in italiano, quindi i menu qui e le opzioni sono tutte quante in italiano, ma andiamo a sentire anche le frasi. Per esempio, Trovo insopportabile la tua mancanza di fede. Scuse accettate. eccole qui. I doppiatori non sono il massimo, diciamo, ma l'intento Audace, ma stolto. è che funzionino le mod. Poi in più vi dico subito che se voi dal launcher delle mod disattivate quello del doppiaggio avrete comunque tutte le scritte del menu in italiano, ma avrete i doppiatori originali inglesi, quindi per chi preferisce le frasi iconiche in inglese appunto e i discorsi tra i personaggi, le emote eccetera, può fare così. I find your lack of faith disturbing. Diciamo che è una soluzione, una via di mezzo tra la lingua originale e la lingua dei menu in italiano, che comunque aiutano sempre, dato che ci sono scritte molte cose, le carte master ad esempio delle classi che hanno gli effetti e quindi uno vorrebbe anche capire che cosa fanno. Ma adesso vi dirò come fare in caso di aggiornamento del gioco, quindi torniamo per un attimo sul desktop. Allora ragazzi, cosa fare nel caso in cui ci siano aggiornamenti di Battlefront? Perché appunto dopo questi aggiornamenti le mod in teoria non dovrebbero funzionare. Cosa dovete fare voi? Dovete recarvi nella directory del gioco, quindi come abbiamo visto prima basterà fare apri percorso file dall'icona del gioco e vedrete che ci sarà una cartella chiamata mod data che viene creata appunto dal programma Frosty. Ecco, dopo ogni aggiornamento dovrete eliminarla, quindi vi recate appunto nella directory del gioco e la eliminate. Ma cosa fare poi dopo? Innanzitutto dovete assicurarvi che il Frosty Mod Manager sia sempre aggiornato all'ultima versione. Seconda cosa, dovrete controllare se il creatore della mod aggiorna appunto le mod per le versioni successive del gioco. Per esempio qui siamo sulla pagina della mod, quella per i sottotitoli. Ecco, andando in logs andate su changelog e possiamo vedere che qui c'è l'aggiornamento, la versione 0.11 che è compatibile con l'aggiornamento di Star Wars del 3 febbraio. Se non ce n'è un'altra, essendo che comunque qui possiamo vedere questa pagina è stata aggiornata l'ultima volta il 26 febbraio 2020, che è la data d'uscita dell'ultimo aggiornamento di Battlefront. Se qui quindi non c'è nessun aggiornamento per l'aggiornamento del 26 febbraio vuol dire che questa versione va già bene. Stessa cosa qui in quella per il linguaggio, andiamo qui logs, changelog e vediamo che c'è l'aggiornamento di dicembre supportato. Non c'è un aggiornamento perché funziona così come ancora la mod, ma in futuro se dovesse non funzionare quando andate a rimetterla dovete vedere qui. In più le mod sono realizzate da questo Silent Michael e se voi andate sul suo profilo, il profilo appunto del creatore delle mod, possiamo vedere che qui ci sono le attività recenti. Ecco, in questa sezione potrete vedere se il creatore delle mod ha rilasciato aggiornamenti. Detto questo ragazzi, spero che questo video vi sia stato utile, spero che vi abbia aiutato a risolvere questo problema che appunto io ho avuto e per cui sono dovuto arrivare a cercare fino in Polonia. Quindi se il video vi è stato utile appunto mettete un mi piace e che la forza sia con voi. È la fine.